Anna Alessandrino, sono nata a mezzanotte, prima classificata al concorso i segreti di Pulcinella, Firenze. Io sono nata a mezzanotte, sul ticchettio della pendola in soggiorno, mentre la pioggia ragionava fuori con la neve, mercanteggiando ogni piega di quella terra che lei candida copriva, di molle gelo, ad occhi chiusi, l'urlo steso sul tavolo trabocca ed eccomi a testa in giù, coi sogni precipitati a terra. E l'azzurro stretto in una mano nell'acqua del lavacro è già disperso, eccomi, unica, restituita al pianto che non smette, qui, a cercare di ricucire i passi d'una vita stesa al margine di ciò che di me resta, di quell'attimo prima del tempo. Sono nata a mezzanotte, senza più il ricordo di quel che fui o di ciò che sarei stata, per esser quel che sono. In una notte come questa, dove la pioggia ragiona fuori con la neve e il sole chissà dove, mercanteggia un po' d'azzurro, quello disperso nell'acqua di un lavacro, di un'acqua di un'acqua di un'acqua di un'acqua.